Buonasera e bentrovati con l'informazione di Prealpina. Apriamo il telegiornale con la notizia di una taglia di 200 euro sull'aggressore dell'uomo del trenino. È l'iniziativa lanciata sui social per rintracciare il ventenne nordafricano che a fine febbraio ha preso a pugni il nonno dei giardini estensi. Il servizio. Manifesti con la scritta Wanted nel centro di Varese. C'è una taglia di 200 euro sul ventenne nordafricano che il 23 febbraio scorso ha aggredito l'80enne che guida il trenino, conosciuto come il nonno dei giardini estensi. I manifesti sono stati affissi nella stazione di Casbeno, in alcuni bar e kebab, vicino alla panchina sotto la torre di Villa Mirabello e all'interno dei giardini pubblici, con l'obiettivo di arrivare a 50 affissioni entro sabato. Oggi, stando ad indiscrezioni, i manifesti saranno diffusi anche in Piazza Repubblica. Domenica, inoltre, secondo quanto trapelato, sarà registrato un videomessaggio di 1 minuto con una comunicazione diretta all'assalitore. Pare che qualcuno abbia già risposto all'appello dicendo di avere informazioni, ma di non essere disposto a rivelarle per appena 200 euro. Non ci sarà alcun rialzo però, perché l'iniziativa vuole avere il solo scopo di accelerare la cattura dell'assalitore per le forze dell'ordine, non di certo di renderla un business. La famiglia dell'uomo aggredito è estranea alla taglia, mentre chi ha promosso l'iniziativa tramite il profilo Instagram Notizie Locali vuole restare anonimo. È partito questa mattina dalla stazione di Milano Cadorna il primo dei 26 nuovi treni Caravaggio destinati ai collegamenti con l'aeroporto di Malpensa. Il rinnovamento della flotta, ha spiegato l'assessore regionale ai trasporti Franco Lucente, sarà completato entro fine anno. Ascoltiamo le sue parole. Finalmente 26 nuovi treni, 250 milioni di investimento, sono divisi in questo modo: 10 su Malpensa, Cadorna Malpensa, 16 andranno invece su Bergamo. Iniziamo con questo primo che parte oggi con questa bella Ivrea nuova, che sta a significare che il treno comunque è aeroportuale, con degli spazi anche per i bagagli, un treno funzionale, nuovo, quindi a basse emissioni ovviamente, e rientra in quel complesso di treni che abbiamo messo a disposizione per il rinnovo della flotta. Diverso, con più spazi rispetto a quello che oggi offre il sistema aeroportuale, un treno che dà più spazio sia per quanto riguarda i passeggeri ma anche per quanto riguarda i bagagli. Ci saranno lo spazio proprio per chi deve andare in aeroporto e lo spazio invece dedicato ai pendolari. Novelli sposi a 90 anni. Virginio e Maria Rosa hanno detto sì nella residenza Villa Rovera Molina di Barasso. Ci racconta la loro storia Elisa Polveroni nel servizio con le immagini di Andrea Cogotti di agenzia Blitz. L'amore non ha età, anzi sì, ha 90 anni o quasi. Una bellissima storia che arriva dalla Fondazione Rovera Molina di Barasso, la RSA, dove Maria Rosa, 89 anni, e il suo Virginio, 92, hanno appena detto sì, emozionando il personale e gli altri ospiti che hanno partecipato alla cerimonia con affetto. Il matrimonio è stato celebrato dal sindaco di Barasso, Lorenzo Di Renzo Scolari, che ha detto un amore profondo, sentito e vissuto, come ho potuto evincere dalle commoventi parole del signor Virginio, che trattenendo a stento le lacrime di gioia, teneva la mano alla signora Maria Rosa, assorta in uno sguardo dolce e innamorato mentre si dichiaravano tutto il loro amore, ha detto il primo cittadino. Attorno tanta gioia e commozione. I due, entrambi vedovi, si sono conosciuti nel 2013 e ora la loro vita insieme continua, ma con due fedi scintillanti al dito. A Varese il Carnevale Bosino ha preso il via oggi con la visita ai bambini del reparto di oncoematologia dell'ospedale del Ponte. È la prima tappa dei festeggiamenti che culmineranno sabato con la sfilata nel centro. Il servizio. Il carnevale entra tra le corsie dell'ospedale del Ponte di Varese. La famiglia Bosina oggi ha portato la festa ai piccoli pazienti, con le maschere che hanno rallegrato la giornata del reparto di oncoematologia, portando regali, colori e divertimento.
Questa è stata la prima tappa degli eventi previsti per celebrare il carnevale in città. Il clou dei festeggiamenti sarà sabato, con la sfilata di 9 carri allegorici e 10 gruppi in maschera, formati da circa 800 persone, che sfileranno e balleranno nelle vie del centro cittadino. Il corteo partirà alle 14:30 da via Sacco per arrivare in piazza Montegrappa intorno alle 16:30. Elin Ildiz, consigliera comunale del Partito Democratico a Varese, ha visitato la redazione di Prealpina per parlare del Concerto per la Pace, l'evento che si svolgerà domenica a Palazzo Estense. Ascoltiamola nell'intervista di Barbara Zanetti. L'obiettivo è quello di lanciare un messaggio forte di pace che parta da questa città, da Varese, e il modo più universale possibile per far arrivare questo messaggio era il linguaggio della musica, che appunto è un messaggio che unisce, è un linguaggio unitario. Sono sempre stata convinta dal primo momento che Varese fosse pronta ad accogliere un grande evento di pace. Non mancano gli eventi, perché comunque le iniziative ci sono sempre, come la Marcia per la Pace e anche altri tipi di iniziative, però questo è particolarmente importante perché noi ci fermiamo un attimo ad ascoltare in compagnia della buona musica, e dicendo questo approfitto anche di dire che i musicisti e gli artisti coinvolti sono 25, di cui un ospite d'eccezione che è la storica prima viola del Teatro alla Scala, che è il maestro Danilo Rossi, che avremo l'onore di ospitare nel Salone Estense di Varese. Manca un anno esatto ai Giochi Paralimpici di Milano Cortina. Tra gli ambasciatori c'è anche un varesino, Alessandro Andreoni, che indosserà la maglia azzurra della nazionale italiana di para ice hockey. Ce ne parla Giulia Milani. Manca esattamente un anno all'apertura dei Giochi Paralimpici invernali e proprio oggi sono stati nominati gli ambassador di Milano Cortina 2026. Tra loro c'è anche un varesino, l'atleta Alessandro Andreoni, membro del comitato organizzatore e atleta di para ice hockey, squadra di cui indosserà la maglia azzurra nella nazionale tra un anno. Nato e cresciuto nella provincia di Varese, Alessandro Andreoni vive a Brunello e ha iniziato ad appassionarsi all'hockey su ghiaccio vedendo giocare suo fratello. 28 anni, nato con la spina bifida, Alessandro ha già partecipato a 2 Paralimpiadi invernali. Per l'attaccante varesino l'aspetto più esaltante di questo sport è principalmente uno. Per me che sono attaccante, il momento più adrenalinico è senza dubbio quello del gol, che sia io a realizzarlo o un compagno di squadra, ha detto, aggiungendo: il nostro sport ha un potenziale che non è stato ancora pienamente espresso. Spero che i Giochi di Milano Cortina 2026 possano portare quell'attenzione in grado di far crescere questo movimento. Oltre ad Alessandro sono 14 le campionesse e i campioni che ci accompagneranno in avvicinamento all'evento della cerimonia d'apertura all'Arena di Verona, il 6 marzo 2026. Ora lo sport, stasera alle 20:30 alla A5 Ice Arena di Varese i mastini dell'hockey si giocano in gara 3 contro Alleghe il primo match point per l'accesso alle semifinali. Sentiamo Matteo Floccari. Il quarto di finale playoff della IHL tra Alleghe e Varese arriva a un primo potenziale punto di svolta. Oggi alle 20:30 alla 5S Arena infatti i mastini ospitano le civette agordine e vincendo per la terza volta consecutiva staccherebbero con grande anticipo il pass per andare in semifinale. Nei 2 precedenti disputati sabato e martedì, gialloneri sempre vincenti 4-1, ma formazione veneta capace comunque di mettere in difficoltà il Varese, un Varese salvato soprattutto dalle parate di Ohan Zanian, ma anche da un grandissimo spirito di squadra e dai gol di un sin qui sempre decisivo Marco Franchini. Ancora una volta il pubblico dei mastini farà sentire la sua voce, far sentire la sua presenza per una gara 3 che si annuncia importantissima, perché sarebbe fondamentale vincere e andare subito in semifinale per risparmiare energia. Sono tanti i temi che potrete trovare sulla Prealpina di domani in edicola e in edizione digitale. Sentiamo qualche anticipazione dal collega Fabio Pellaco. Buonasera. Sul giornale di domani tutto quello che c'è da sapere sulla giornata internazionale della donna, iniziative, appuntamenti, spettacoli e infatti sono davvero tantissimi i momenti da non perdere per l'8 marzo. Sulla Prealpina di domani c'è anche l'intervista di Andrea Giacometti alla consigliera comunale e componente del direttivo nazionale del Partito Democratico Elin Ildiz, che lancia un messaggio forte per fermare la guerra in vista del concerto per la pace di domenica a Varese.
Tutta da leggere anche l'altra intervista, quella fatta su tutt'altro versante da Francesco Inguscio, che ha incontrato Ninetto Pellegatta, classe 1933, uomo da sempre di destra. E Pellegatta ricorda quando vedeva Giorgia Meloni da ragazzina nella sede del Partito di Roma in via della Scrofa. Come tutti i venerdì poi c'è l'inserto dei centri per l'impiego con le domande, le offerte di lavoro, mentre sulle pagine sportive il risultato e gli approfondimenti sui playoff di hockey tra Varese e Alleghe. E ancora sul giornale di domani molti altri avvenimenti di sport, cultura, spettacoli e naturalmente cronaca. Grazie Fabio, si conclude così il nostro telegiornale. L'appuntamento con l'informazione di Prealpina è per domani alle 19. Buona serata.